Viene dalla provincia dell'est Maestro Lucertola, Maestro Bue, Maestro Aquila, tutti quanti In ogni villaggio, dal mare fin qui, tutti i maestri della Cina sono svaniti Magari sono tutti a una festa Scimmia! Neanch'io sono stato invitato Kai ha preso il loro C Noi siamo il solo ostacolo tra lui e il sapere che Oogway ha lasciato in nostra custodia Gli abitanti del villaggio evacuati? Fatto, Maestro Gro, Mantide... Ancora niente Fermi! Sono loro! No! Kai! Bello Molto pacchiano Come osi mettere piede in questo luogo? Guardatevi, patetici stupidi Strisciate ai piedi di Ugo e il Magnifico Non sei degno di pronunciare il suo nome? Io non sono degno, Micina Ho combattuto al suo fianco L'amavo come un fratello E lui mi ha tradito Beh Ora io distruggerò tutto quello che lui ha creato Via! Che te ne pare per un'amicina? Non distruggerai la memoria di Ugoi Perché no? Lui ha distrutto la mia Mantide! Sono io! Il tuo amicone! Scusa, tigre! Scusa! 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 Sifu Portateli da me No! Devi avvertire Po Maestro, vi prego Io ti mostrerò il vero potere del C, fratello No! Scusa! Ugoi Perdonami Che ne dici Ugoi? Lo perdoni? Vuoi anche aver distrutto il palazzo di Giada Ma non riuscirai mai nel tuo intento Ci sarà sempre qualcuno a fermarti Chi? Il panda? Il suo C è forte, ma... Ma non sarà sufficiente Andrà incontro allo stesso destino che hai tu No! E così tutti i panda di quel villaggio Sì! Po Spero tu sia pronto Che è tutto! Che è tutto!